Preghiera della Sera Concedi, mio Signore, di considerare ogni giorno come se fosse l'ultimo, di vivere ogni eucaristia come se fosse l'ultima, e ogni occasione di parlare di Te, di dire il Tuo amore come se fosse l'ultima per me e per chi mi ascolta. La Tua carità è tutta in questo presente. Che io non rimandi mai l'amore al domani. Amen. Amen.